6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 5 apre 30, dosso dritto, 150 sinistri, al verde ritarda, destra 4, meno in, sinistra 3 più, diventa 2 più, dai, per destra 3 più, 50 destri, al piri, sinistra 2 più, su, per destra 3 più apre, in, sinistra 4 corta, e al piri, destra 3 più apre, diventa 90 in bivio, dai, dai, vada bene, 30, sinistra 2 meno occhio interno, 50, sinistra 2 meno, 30, destra 2 meno, 100 sinistri, attenzione, destra 1 deciso, 20, inversione sinistra, per destra 3 più in, ritarda poco, sinistra 3 più in, destra 3 più apre, 150 destri, al piri, sinistra 3, per destra 3 più, per sinistra 3 più in, destra 3, 2 tempi, 70 destri, al piri, ritarda, sinistra 3, sinistra 3, 100 sinistri, ritarda, da destra 5, diventa 4, deciso, deciso, vai, 200, dosso dritto, 30, attenzione, scicanno, ingresso a sinistra, 50 destri, sinistra 4 più apre, piena, piena, vai, vai, 100 destri, al piri, sinistra 4, 2 tempi in, deciso, 50, destra 3 più, destra 3 più, per sinistra 4 meno in, destra 3 più in, ritarda, sinistra 4 meno in, al piri, destra 3 più apre, destra 3 più apre, e destra 5 meno, 30, attenzione, scicanno, ingresso a sinistra, 100 sinistri, attenzione, destra 90 e bivio stretta, andiamo, per sinistra 3 più, per destra sinistra 5, per destra 5 meno apre, al palo diventa 3, al palo diventa 3, per sinistra 4 più in, destra 4 apre, diventa 3, diventa 3, 30 destri, sinistra 3 più apre, e sinistra 2 più, per destra 3 più lunga, per sinistra 4 meno, per destra 6 apre, e destra sinistra 5 meno in, prena, destra 3 più in, destra 3 più in, sinistra 3 corta, 50 destri, alla pianta, sinistra 4 per destra 5 apre, 30 sinistri, ricorda destra, sinistra 4 meno apre, occhio interno, e sinistra 4 più apre, 50 destri, al palo, ritarda poco, sinistra 5 in, frena, destra 3 in, 20, sinistra 2 meno, per destra, sinistra 5, per destra 3 più, suddosso, divoglio deciso, in, alla pianta, sinistra 4 meno, taglia apre, 20 a rosso, frena, sinistra 2 meno, sporca, 70 sinistri, comincia il rotto, dosso con destra 4 più, per sinistra 3, per destra 4 due tempi, andiamo, 70 sinistri, destra 4 meno in, sinistra 3 più, per destra 3 più, 30 sinistra 4 lunga, 30 a rosso, sinistra 4 più corta, 100 sinistri al muro, destra 4 meno, per sinistra 5 meno, per destra sinistra 4 meno, 150 sinistri all'albero, destra 5 corta, per sinistra 6, 50 sinistri alla pianta, destra 4 corta, per sinistra 6 meno lunga, in, 30 ricorda, destra, sinistra 3, occhio interno, 30 sinistra 2 più, e sinistra 3 più, in, destra 3 sporca, in, sinistra 3 più corta, apre, e sinistra 3 più corta, 50, destra 4 meno, in, sinistra 3 più corta, 50, sinistra 2 meno, meno, 30 sinistri, destra 2 meno meno, 70 sinistri, per destra 5 più, 70, destra 5 più, 30, tosso dritto, 30, frena, sinistra 2 meno, su terra, 50 destri, attenzione, sinistra 3 lunga, in, ritarda, inversione, destra, 50 sinistri, alpiri, destra 3 più, apre, andiamo, per sinistra, destra 5 meno, in, sinistra 3 più, per ritarda poco, destra 4 in, sinistra 4, per destra 4 meno corta, 70 destri, destra 5, andiamo, per sinistra 4 meno, in, alpiri, sinistra, destra 3, in, scusa, sinistra 3, per destra 4 più, per sinistra 5 meno, per destra 5 doppia, per sinistra 5 meno, meno, in, destra 3, per sinistra 3 più, per destra 6, apre, alpiri, destra 3 più, per sinistra, destra 4 in, ritarda poco, sinistra 3 più, al cartello, destra 4 più, 200 deciso, dai, dai, andiamo, andiamo, ok, 6,38, bravo, quando abbiamo fatto 8? 6,38, prima ha fatto 43. Grazie. Grazie. Grazie.